Buongiorno a tutti, sono qui oggi a parlarvi di un gioco della Midway di qualche anno fa, più precisamente del 2004, perché è un gioco estremamente carino e che tra l'altro adesso si trova in modalità abandonware, quindi non si pagano royalties, licenze, niente, è scaricabile gratuitamente. Io questo gioco lo conosco bene perché l'avevo acquistato anni fa, più precisamente nel 2004, e della Midway, una casa di giochi parecchio famosa che ha fatto diversi titoli molto interessanti e fallita da tempo. E questo gioco mi era piaciuto particolarmente perché è uno sparatutto, ma non è un classico, il classico sparatutto dove si spara e basta, si cambia le armi. La cosa che rendeva carina questo gioco è il fatto che l'agente speciale possiede diversi poteri psichici. Come leggo qui, telecinesi, pirocinesi, il risucchio mentale, il controllo mentale. Tutti questi poteri fanno sì che il gioco si articoli con dinamiche estremamente diverse dei classici sparatutto, e tra l'altro anche il motore fisico del gioco, che ai tempi era particolarmente innovativo, e l'Avoc, rendeva il gioco estremamente interessante perché dava la possibilità di interagire con personaggi, oggetti e cose. Quindi molto molto bello. Come dicevo, è scaricabile, la questione è che bisogna installare un po' di patch o aggiornamenti vari per renderlo fruibile al giorno d'oggi. Nessun problema, io vi spiego come si fa, facendolo in realtà vedere passo passo, in modo che sarà estremamente semplice per voi poterlo installare e giocare sul vostro computer. Eccoci qua. Come vedete dallo schermo, ho già caricato nel browser i tre siti principali che andremo a usare. Più precisamente si parla di My Abandonware, di Major Geeks e un altro sito che è PC Gaming Wiki. Perché questi tre siti? Perché da questi tre siti prenderemo spunto su come andare non solo a installare il gioco, ma anche a ottimizzarlo. Partiamo essenzialmente con il primo, My Abandonware. Qui, vabbè, il sito fornisce tutta una serie di informazioni interessanti, un giudizio sul gioco in base ai voti ricevuti, una piccola descrizione della trama e come installarlo e configurarlo. In realtà noi salteremo questa parte qui, quella dell'installazione, perché scaricherò una versione del gioco che è portable, essenzialmente non necessita di essere installata, è la cosa estremamente interessante. Una cosa che vi consiglio di fare, magari li avete già, è di installare questi prerequisiti. Essenzialmente è molto molto semplice, si tratta di installare il supporto a Visual C++, come vedete qui, selezionando la versione opportuna. Tipicamente ormai usiamo quasi tutti macchine 64 bit, ma non si sa, qua è semplicissimo, basta scaricare l'eseguibile, meglio se passarlo all'antivirus e poi installarlo. È un'operazione veramente banale. Oltre a questo, vi consiglio anche di seguire diciamo, queste informazioni qui. Installare il .NET Framework, semplicemente andando qui, selezionando la lingua e nel nostro caso italiano e scaricandolo. Di nuovo è un eseguibile da installare semplicissimo. E per ultimo il K-Lite Code Pack. Anche questo molto molto semplice, si tratta di seguire le istruzioni e installare i code pack. Non vi faccio vedere, nel mio caso era già tutto presente, però ripeto, sono attività veramente veramente facili. Un'altra cosa interessante è che bisogna essere sicuri che ci siano i legacy component abilitati sul vostro sistema operativo. Come fare? Molto molto semplice. Control panel, control panel, pannello di controllo, programmi, attiva o disattiva funzionalità di Windows, e a questo punto si va a vedere in componenti legacy
e Direct Play se questi due componenti sono abilitati. Se sono abilitati siete a posto, altrimenti bisogna abilitarli, partirà l'installazione. Nel mio caso, come vedete, la cosa era già pronta. Qui dicono anche che la versione multilingua è DRM free, basta installarlo e mettere l'eseguibile no DVD. In realtà a noi questa cosa qua non serve perché vado avanti, salto delle parti e vado a leggere qui. Praticamente dicono che si poteva effettuare il download dal sito della Midway, il problema è che però richiedeva una connessione internet per giocare. Major Geeks, che è il sito web sul quale andremo dopo, ha una versione freeware che tra l'altro è stata modificata, quindi non richiede più la connessione a internet e tra l'altro, come vi dicevo prima, è portable, quindi è estremamente carina. Vi faccio vedere un attimino di qui da dove scaricarlo, quindi basta andare qui, ecco essenzialmente il tasto è questo qui, dopo pochi secondi partirà il download. Eh, io per far prima ho già scaricato l'eseguibile. L'eseguibile, pardon, scusatemi, il file zip, che è questo qua. È un file zip da 2 giga e mezzo se non erro, eccolo qua. E l'ho già scompattato. Quindi diciamo che essenzialmente la cosa è facilissima, basta fare estrai tutto, dare un nome, io ho messo semplicemente Psy OPS e l'ho già scompattato sul mio PC nello stesso punto perché come dicevo è portable. Quindi il gioco è già presente dentro questa cartella, ok? E di per sé si può già anche lanciare. Proviamo a lanciare il gioco. Parte, salto l'introduzione per far prima, andiamo a vedere. Loading, è partito, tutto a posto, sembra funzionare bene, il problema è che è in inglese. Non è un grossissimo problema perché alla fine si tratta di uno sparatutto, ma dato che lo si può avere in italiano e in altre lingue, perché no? Quindi portiamolo in italiano. Vi faccio vedere velocemente come si fa, molto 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 semplice. Si tratta di creare una nuova chiave di registro, come spiegato qui, quindi vedete che qui la versione europea supporta 5 lingue, inglese, francese, tedesco, spagnolo, italiano, e si può convertire in italiano, si può avere in italiano andando ad aggiungere una chiave di registro che di fatto non è, non è presente. Seguiamo le istruzioni, Windows R, regedit, ok, chiede se voglio apportare modifica al dispositivo, sì, perfetto, vediamo un attimino come fare. Allora, le istruzioni dicono che devo andare in questa chiave e se non è presente, come probabilmente non sarà, quindi software, siamo qui sotto, wow32 node, vediamo, cerchiamo e vediamo che non c'è GameStar. Non è un problema, clicchiamo su questo, facciamo nuova chiave, creiamo GameStar. Al suo interno stessa cosa, dobbiamo creare nuova chiave SCI OPS e all'interno dobbiamo creare un nuovo valore di stringa che si chiamerà language, language con un parametro che è pari a 3 perché il 3 è l'italiano. Doppio clic, 3, ok. A questo punto io controllo un attimo, verificate bene che il percorso sia corretto, quindi HKey Local Machine, Software, Wow6432, GameStar, PsyOps, al cui interno c'è questo valore stringa language uguale a 3. Sembra tutto corretto. Chiudiamo. Proviamo a rilanciare nuovamente il programma e vediamo se è cambiato qualcosa. Saltiamo l'introduzione.
Ah, non si può saltare correttamente perché c'è un tema di rimappatura della tastiera che vi farò vedere come si fa. Caricamento. Ora vediamo effettivamente tutte le cose scritte in lingua italiana ed è corretto. Dicevo, non possiamo utilizzare la tastiera in questo momento perché si è persa un'impostazione, tra l'altro è anche documentata. Questo non è un problema, vi faccio vedere un attimino come si fa. Tastiera predefinito, selezioniamo il predefinito, lui clicca qua, accetta. Vedete che andando a mettere il predefinito lui rivalorizza tutte le impostazioni, accetta e a questo punto lui mi prende la tastiera senza problemi. Esci dalla partita, sì, facciamo solo un'altra prova a scanso di errori. Posso cliccando spazio saltare tutte le introduzioni e quindi vedete che funziona perfettamente. Molto molto bene. Andiamo adesso a configurare le proprietà grafiche del gioco, quindi torniamo un attimino nella solita pagina di istruzioni di My Abandonware. Praticamente siamo a questa sezione qua, importante, ecco, il fatto che il gioco può avere alcuni glitch grafici, qualcosa che non funziona perfettamente se non viene abilitato il VSync, perché il VSync blocca il gioco a 60 fotogrammi per secondo. Quindi questa è una cosa importante da abilitare e vi farò vedere nel gioco come si fa. Un'altra cosa è l'installazione di alcuni plugin grafici, che sono queste cose che leggete qua, dove si può fissare la risoluzione del monitor, cioè la vostra risoluzione. Nel mio caso io ho il monitor in Full HD, quindi 1920x1080, è molto facile andare a settare questa risoluzione perché il gioco, essendo vecchio, non lo permetteva. C'è anche un'alternativa di questa libreria grafica, vi faccio vedere come funziona. Io preferisco la prima essenzialmente per il fatto che è molto facile da installare, essenzialmente fa tutto da solo, non si deve fare nulla. Questo ha delle caratteristiche più avanzate, diciamo così, permette molte più cose, però è un po' più complessa da configurare e niente, bisogna smanettarci un po' di più. Andiamo, partiamo con le configurazioni. Allora, cosa si fa? Come dicevo, si va su questa pagina, widescreen, vedete qui c'è una sezione download che porta su un'altra pagina ancora, dalla quale si può installare il software. Il problema è che con questa libreria aggiornata a marzo 2020 c'è un problema con i filmati. Quindi, tutto sommato, io ho provato a vedere un attimino questo bug e in questa pagina c'è scritto che effettivamente i filmati, che di fatto con l'ultima versione della libreria rimangono centrati, essenzialmente sono posizionati tutti a sinistra, si può risolvere mettendo quest'altra versione che è più datata, però funziona bene, del 2016. Ho provato, funziona bene e quindi vi faccio vedere come si fa. Essenzialmente si tratta di scaricare questo file compresso che io ho già scaricato e trovate direttamente nella cartelletta qua. L'ho già passato alla scansione come faccio sempre, e non presenta problemi e l'ho già decompresso qui dentro. La cosa è facilissima, si tratta di copiare libreria e questa cartella con di fatto due file, uno è il file di configurazione, dentro il gioco ed è finito. Quindi io faccio copia, vado qui, vado nella cartella del gioco e faccio incolla. Di fatto abbiamo finito. L'unica cosa che devo fare a questo punto è andare a modificare il file INI nel caso ce ne sia una necessità. Clicca due volte sul file INI, si apre il notepad e siccome io ho il monitor impostato 1920 x 1080, di fatto va già bene. Però
potreste anche scegliere una risoluzione differente a seconda del vostro monitor, quindi si tratta semplicemente di andare a cambiare ResX e RSY a seconda delle vostre impostazioni. Fatto questo, di fatto abbiamo già finito. Lanciamo il gioco così vediamo subito come si comporta. Parte, vedete che rimane ridimensionato, ora è tutto settato in Full HD. Vado avanti un attimino, salto questo e comincio a caricare. Ci tengo a farvi vedere un attimino i filmati, facciamo nuova partita, normale. Ecco i filmati, come vedete, voi non avete visto la libreria di prima, io l'ho provata in separata sede, però purtroppo il filmato si vedeva bene ma era tutto spostato, quindi c'era una grossa banda nera a destra del monitor che era veramente decisamente brutta da vedere. In questo modo qua invece le cose funzionano bene, i filmati si vedono e non ci sono problemi. Vado avanti, anche questo direi che è perfetto e salto anche questo. Nick, Questo è già un filmato proprio introduttivo del gioco dannazione. e sentite anche l'audio in italiano, doppiato perfettamente tra l'altro. Nick, calmati. Come diavolo fai a conoscere il mio nome? Vado Posso avanti, aiutarti a non uscire faccio di qui, perdere ma altro devi fidarti di tempo. me. Eccoci qua, da qui parte il gioco. Praticamente la ragazza ci ha lasciato la cella aperta e ci ha lasciato la pistola. Vabbè, durante l'inizio del gioco ci sono i tutorial, vedrete, si possono saltare una volta letti con la barra spaziatrice, come c'è scritto qua. Il gioco si presenta così, è estremamente fluido, è molto, molto, molto piacevole. Io direi che è praticamente paragonabile a un gioco moderno con queste impostazioni qua. Esco, torno, anzi, prima di uscire vi faccio vedere una cosa importante. In opzioni, grafica, bisogna ricordarsi di mettere a on la sincronia verticale, il famoso VSync di cui si parlava prima, che blocca lo schermo a 60 fotogrammi per secondo. È molto molto importante, altrimenti si potrebbero avere dei problemi. Qui vedete che la risoluzione è erroneamente messa 640 e 480, ma in realtà la libreria installata in precedenza nel mio caso la porta in Full HD, quindi in realtà questa non è fasulla, non è la risoluzione che ha il gioco in questo momento. Perfetto, esco, torno al menu principale, non salvo, anzi potremmo anche salvare in modo che così se dovessi ripartire di qui siamo già a posto. Vi faccio solo vedere invece la seconda opzione che si ha nel caso in cui si volesse impostare l'altro tipo di libreria, quindi la DigiVoodoo, che dicevo è un po' più complessa da configurare. Non troppo, vi spiego come si fa, poi potreste fare voi delle prove e decidere un attimino di conseguenza. Allora, in pratica la cosa in cosa consiste? Consiste nello scaricare dalla sezione download di questo sito ehm, la libreria, fatemi vedere un attimino perché non ricordo più dov'era, Patches no, perdonatemi, eh, sezione download, DG Voodoo 2, questo qua, ho preso il download sbagliato, e scaricarsi questa libreria qui, che è l'ultima versione. Io anche in questo caso ho già fatto, l'ho portato qui dentro, parliamo di questa libreria qui, compressa, che ho già decompresso qui a questo livello. Come fanno a vedere le istruzioni di installazione, anzi in realtà è riportato direttamente qua, c'è una guida di installazione dentro il file zip e la cosa è banale. Di fatto non bisogna ovviamente avere l'altra libreria caricata, ma bisogna caricare questa qui. Quindi di fatto, essendo il gioco un gioco ancora a 32 bit,
Si tratta di copiare queste 4 librerie che si prendono dal folder MSX86 e portarle direttamente dentro il gioco. È semplicissimo. Dove sono queste 4 librerie? Sono qui dentro, quindi MSX86 perché ha 32 bit, si prendono queste 4 librerie e si copiano dove c'è l'eseguibile del gioco. Poi volendo c'è anche un pannello di controllo, di per sé dovrebbero già funzionare, ma c'è anche un pannello di controllo che, diciamo, per comodità io posso copiare dentro il gioco stesso e si può utilizzare per avere delle configurazioni avanzate. Cosa significa configurazioni avanzate? Significa che essenzialmente, come fa vedere qui, io posso decidere, mentre nell'altra libreria è tutto predefinito e posso solo scegliere la risoluzione, qui è molto più evoluta. Ho diverse possibilità, mi dice essenzialmente dove viene salvata la configurazione, posso definire gli aspetti, l'aspect ratio, quindi il rapporto 4 terzi, 16 noni, eccetera, eccetera, del mio monitor, ma addirittura sotto DirectX posso ancora ulteriormente cambiare dei parametri. Quindi, tradotto, una volta che io ho copiato le DLL e il control panel delle librerie di GVD, lanciandolo, vabbè, mi chiede che è un'applicazione che potrebbe essere a rischio di virus, io l'ho già passato con l'antivirus, quindi confermo e dico di eseguire comunque. Come vedete qui c'è una maschera estremamente complessa, no, però diciamo permette alcune impostazioni abbastanza evolute. Chiede il folder dove salvare la configurazione, prende praticamente il roaming profile dell'utente e crea questa cartella e poi qui ci si può sbizzarrire cercando di capire quali sono le API di output, si può cambiare il rapporto di aspetto. In DirectX si può anche cambiare la quantità di memoria che si vuole allocare alla libreria, forzare o non forzare la risoluzione, settare l'anti-aliasing, settare il textule filtering con i vari livelli di filtro anisotropico, cioè è abbastanza complesso. Qui bisogna fare un po' di esperimenti, ma diciamo per chi vuole uscirne velocemente, il metodo che consigliavo prima, che avete visto funziona bene, è quello che sicuramente diciamo, consiglio perché è quello in assoluto più semplice. Bene, io spero che il video vi sia piaciuto e che sia stato utile. Una cosa che si potrebbe ancora fare è copiare questa cartella qua, o meglio, postare questa cartella in una cartella chiamata giochi, in modo da tenere tutto ordinato e magari come ultimissima cosa creare un collegamento sul desktop in modo di averlo a portata di mano. Ecco qua, il gioco è configurato dov'era. Se ci sono dei commenti lasciateli, mi raccomando lasciate anche un like e iscrivetevi al canale. Ci si sente per il prossimo video, vi ringrazio dell'attenzione fin qua. Ciao!